La Terra è l'unico pianeta dove ci sono i napoletani, che sia una battuta è chiaro, come la si voglia intendere è tutt'altro paio di maniche, perché c'è chi l'ha voltuamente interpretata come un'accusa velata rivolta al popolo partenopeo, c'è chi invece come una canzonatura tipicamente meridionale, che deve far sorridere nulla più. Sabina Guzzanti, comunque sia, si è trovata nel vortice delle polemiche più accese, dopo aver condiviso lo status, che ha fatto insorgere i social network. Le critiche rivolte contro la comica romana si sprecano, così è stata costretta a intervenire, sempre su Twitter, spiegando che si è trattato di una semplice citazione, vista su una maglietta, aggiungendo che solo una mente ipertesa e razzista può interpretarla come un'offesa rivolta ai napoletani, non c'è nessun motivo per pensare che sia una frase contro i napoletani, ma proprio nessuno, quindi non saprei cosa precisare. Ieri scherzando con amici dicevamo, pensa se sono così coglioni da montare una polemica sostenendo che è una costra contro il napoletano. Chi l'ha presa come negativa è lui il razzista. E una battuta surreale. Che palle. Ci fossero più napoletani ci sarebbe meno tensione. Dal lato negativo si intende che i napoletani sono dappertutto. Come una sorta di fastidiosa colonizzazione, dalla quale è praticamente impossibile liberarsi, e che, quindi, se esistesse un altro pianeta abitabile, popolerebbero anche questo. Dall'altro, invece, si preferisce puntare l'attenzione sulla citata unicità della Terra, legata evidentemente anche alla presenza del popolo partenopeo. Comunque la si voglia intendere, resta una battuta e come tale va presa, senza bisogno delle pinze, l'umorismo non ha parti ed è incolore, basta riderci su, è questo il suo scopo.